E' vero che vi sposate, siete una razza in via distinzione Infatti, l'amore non è e vissero per sempre felice e contente Ma secondo te io sono stupida, mi puoi dire chi è questa Elena? Allora sentiamo parla, chi è questa Raula o Raula? Cioè che vi sposate che avete problemi? Ma non ho detto a Elena E chi hai detto allora? Non ho detto a Elena E chi è Elena? Poi Raula, prendiamo anche Raula e basta Quella la, uno come quello, sai quando ci metta a trovare un'altra e a lasciarti? Cosa ha lei più di me? Niente Aiuto Lei ti ha tradito? Lascialo tu Cecilia, Cecilia, adesso ti amano Cecilia Lascialo prima che lei ti lascia a te e ti fa soffrire Non ci si uccide per amore Amore Basta solo aspettare No, non mi uccido per amore, mi uccido per impazienza Ah, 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 ah E ne è, si chiama? O loro stanno bene insieme Ah, ah, dico, ah, è quello, sai, quello sarebbe bello Vedo fuoco, passione forte, desiderio A me andrebbe bene come se lui morisse e non ne l'ha lasciato Lui, lui, lui voglia proprio che via, lui, lui, sì, sparire Ma sai quanti hanno passato tutta la vita insieme e sono tutt'altro che felici? Dico, è invece, che è centro? Che è centro? Dime quando, quando Mmm Mmm Grazie a tutti.